Guida cazzo, arriveremo alla casetta del negrito a poco Attuiferemo gli strozzi Vai parcheggiato questo sfiasco, yeee Vai mettelo più avanti cazzo Sono incastrato Merda Merda Amprite il canzello Ti penso io, sono io intelligente Apri questo canzello strozzo Mi ce l'hai fatta, sei in grande Grazie Carichiamo i fucili Dove sono i militiani? Veloci Eccoli, eccolo L'ho visto Eccoli Eccoli Ragazzi E厘ze Non senti L'ho visto L'ho visto Eccoli La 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 Ti sono E Superior Betti Eccoli A Eccoli Eccoli Dovevamo sentire dove è il loro capo! Dove è Alessandro Rojas! E ovunque! Anche tu potresti tirassero, no? Andiamo sul cano su! Andiamo! Interrucchiamo i conigli! Cazzo, è lassù! Andiamo! Ragazze! Ehi! Eccolo! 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 Il prossimo avrei fermato! Come il fatto del mondo? Cazzo, ahhhhh Le testicoli! Dov'è Ragazzo? Eeeh! Eeeh! Dov'è ragazzo? Eeeh! Ah! Io l'ho amazzo! Aspetta, l'asso mare! Mi dov'è né mi veda a me! Oh, che pucca! Oh, oh! Porco! Dimmi dove cazzai! E mi troppo della forma! DIMMILO LA RACA! Aspetta! Dove la barba! Il strato strappa la barba! La barba! Dove la barba! Chi è questo strato? La merda! Stai di saltare le gambe! Ultima domanda! Dove è? Dove è? Dove è? Dove è? Dove è? Non ci sono le scopi! Non ci sono le scopi! Non ci sono le scopi! Andiamo a saltare le due in un'altra parte! Andiamo a saltare i conigli! Io vado a saltare i conigli! Andiamo!